Obito Obito non è più qui, ora questo corpo è mio Obito è morto perché levandogli Rinnegan non c'era più niente che lo tenesse in vita Ho raccolto il chakra dei cercoderi e ho ottenuto il potere dell'albero divino E adesso ho anche entrambi Rinnegan Madonna mia Penso di poter dire che ho superato lo stesso Eremita delle Sevie Ormai sono pari a una divinità Cristo Mamma mia Apri gli occhi No, agli occhi di un dio non siete che delle misere e fragili creature Oh Cristo Eh Kibaku Tensei Questo lo faceva Goso Pain lo faceva Che aveva uno dei poteri dell'Eremita delle Sevie Oh cazzo Se non erro tipo crea un'altra luna, una cosa del genere Il Kibaku Tensei Ah no che crea dei buchi Oh Susanoo Completo Di Sasuke Naruto Naruto, te ne sei accorto? Sì, adesso ha quattro ombre Qual è quella vera? Kibaku Tensei e le ombre del Susanoo Una bella combinazione Cristo Ora Tremate Continuate a ballare per me Oh cazzo Anche lui ha il Susanoo Non ci posso credere Di nuovo Di nuovo Tiaro il culo Ma che cazzo devo fare? Scusami Ah gli sparo Ok Oh cazzo Come faccio a schivare? Ah mi abbasso Mi alzo Mi abbasso Mi abbasso e mi alzo Oh Cristo Ah posso anche Avvicinarmi? Non tanto Ok gli sparo solo da lontano Diciamo così Perché sennò Mi Chilla male Questo tizio No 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 Pezzo di merda No pezzo di merda No pezzo Oh mio dio Quanto cazzo è difficile No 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 Sì ma così ci vogliono 8 anni E vabbè Ci metteremo 8 anni Ma va bene lo stesso Ma va bene Aia Minchia mi ha beccato Secondo me non ce la faccio Giusto Morirò un paio di volte Però va bene No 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 Non ce la farò mai così Non ce la farò mai Non credo che mi faccia fare la mossa No non me la fa fare Minchia distruzione costume Cristo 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 Ma non mi fa colpire Cioè non riesco a capire come colpirlo Oltre così Vabbè Facciamo così Tanto chi se ne sbatte No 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 Ok Vabbè dai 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 ce la stiamo facendo Piano piano Con la calma del mondo Ma ce la stiamo facendo Ok Ok eccolo Non c'erano i sottotitoli Però va bene No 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 mi spara con tutte le ombre Sì però vabbè adesso mi fa sparare solo un'ombra Come faccio? Come faccio? Devo picchiare tipo le ombre a 1 a 1 Oh mio Dio ma durerà un sacco questa puntata L'avrò divisa sicuro L'avrò divisa sicuro E' inutile che mi dite di no Perché l'avrò fatto No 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 Cazzo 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 Non ho più ciare Devo ricaricarmi? Ok Sto ricaricando Sto ricaricando Ci ho ricaricato? Sto ricaricando Ok spara Dai forza Minchia poi non muore nessuno E che cazzo 33 colpi Si sono bloccati tutti quanti Che è successo? No Cosa sta facendo? Cosa dove? Chi? Dove sta andando? Ok Devo deviare Ah ok me lo fa colpire così ogni tanto Dai ti prego Colpiscilo Ma perché non me lo fa colpire? Cristo No Spara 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 No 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 Cristo Cazzarola, si completalo col 50% di salute, ma in quale pianeta? In quale metodo? Dai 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 che sto morendo Dai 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 mori Morici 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 Ma la donna quanta vita c'ha ancora? Cristo No porca troia No porca troia No porca troia No porca troia No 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 vabbè Non riesco a colpirli ragazzi Non ci sto riuscendo non so Non so Cioè oltre questo non so che fare Ah ok adesso l'ho capito Ma vaffanculo va Cioè adesso me lo dici Adesso me lo dici Merda No Visto Carica Eccolo così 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 Ora ho capito Ora ho capito Merdaccia No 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 Spara Ricarica No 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 A te ti becco Merda devi morire Merda devi morire Merda devi morire Merda devi morire Ok Per avvicinare ma dai a staccarlo Sì dopo me lo dice No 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 Fallo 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 Mamma mia Oddio beccalo pezzo di una merda Dai dai colpiscilo Non scappa Non scendi Beccalo adesso Boom Sì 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 Dai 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 che ci stiamo riuscendo cazzo Adesso Boom No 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 Mi ha schivato Mi ha schivato Cosa sta facendo Cosa sta facendo Cosa sta andando Sta scappando Cosa Oh schiva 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 No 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 Svegliati Non devi ancora andare a dormire Scegli la tua via e cammina di nuovo Che via devo scegliere Naruto Spirito combattivo Riavvia la battaglia Riavvia la battaglia Un saluto 100% Potenza Potenza L'attacco Riavvia la battaglia Invece dall'altro lato Riavvia la battaglia Potenza La difesa Si dice che il miglior attacco Sia la difesa Quindi Facciamola così ragazzi E' la prima volta E' la prima volta che muoio E' la prima volta che muoio Cazzo E' la prima volta che muoio Signori Che cazzo sta facendo Quel figlio di puttana In calore Beccalo Dai Ti picchio male Ti picchio male Pezzo di una merda No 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 Schiva Schiva Beccalo No cazzo Ti becco adesso Pezzo di merda Si Boom Boom Ok Perfetto E' inutile che ti ingazzi Merda Morirai Morirai Oh cazzo Che cagli il chakra Che cagli il chakra Cristo Ricarica il chakra Ricarica il chakra Oh merda No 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 Mamma mia è troppo forte però No che cagli Non sto riuscendo più a colpirlo Non sto riuscendo più a colpirlo Ma che cazzo Dai Ricarica il chakra Oh mio dio Ma non sto Sto riuscendo più a fare un cazzo Oh porca puttana Beccalo Nicchia non riesco Devo per forza sparare con sto cosino Lo trovo un po' assurdo Però va bene Ok Adesso Niente Niente Non riesco a penetrare Non riesco a penetrare Così Per forza così Per forza così Va bene Va bene Facciamo così Sto cercando di schivarlo Tipo Migliore dei modi Ok Adesso spacco questo Io boom boom E boom E boom Uno è andato Stronzo di una merda No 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 Ok Ti spacco anche questo Boom Ammazzalo Ammazzalo Perfetto Ok Adesso ho capito come cazzo si deve fare No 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 Non me l'ha fatto fare Non me l'ha fatto fare Merda Non me l'ha fatto fare Dai fallo adesso Boom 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 Ok Spaccate tutte quante le Le ombre Ok Adesso tocchi solo tu Merda Tocchi solo tu Merdaccia schifosa Un lezzo Dai adesso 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 Boom Sì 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 Muoreci sì Merda Riturato di battaglia C Porca droga Ho fatto di peggio Ho fatto di certe volte Cioè una volta Mio dio Mio dio Mio dio Mio dio Ok Ci siamo Vediamo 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 Sono gassatissimo Sono gassatissimo Basta così Dobbiamo finirlo con la prossima mossa Sasuke Sì Ancora Incredibile Mille battaglie In questa puntata Boom Liscio Ti becco Stronzo Minchia liscio Incredibile Dai Sasuke Aiutami Sasuke Aiutami Sasuke Boom Eccolo Boom Quella che non ho fatto prima Insieme a me Kurama Rase Rarashuriken Supremo Supremo Del cercoterio Mamma mia Boom Ciao bel bambino Ricarica il chakra Ricarica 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 Boom Boom Buongiorno Sasuke Dai Sasuke Beccalo Sasuke Sì Peccato No No Hanno più Teletrasporti No Cazzo Però Ti becco lo stesso Merda Bessa su Naruto Aiutami Bella così No Bella così Un cazzo Bella così Sì Sì No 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 Cristo Oh Le possibilità Del colpo successivo Sbloccato Una nuova cosina Faglielo Rasengan Faglielo Sì Bellissima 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 Dai Devi morirci Minchia È liscio Dai Sasuke Faglielo Tu Faglielo Tu Sasuke E che Cristo E Muore Ci male Oh Che sta facendo Questo tizio Cosa Sta facendo Questo tizio Kibaku Tensei Di nuovo Oh mio dio Oh mio dio Cosa cazzo Sta facendo Una palla gigante Ha fatto E gliel'ha lanciata Bello Come fanno a fermare Questa palla Che sembra tipo La classica sfera Di Dragon Ball Che sta per distruggere Il pianeta terra Che Goku Riesce sempre a fermare Ok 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 Triangolo Oh mio dio Hanno unito di nuovo Il Susanoo Con La volpe a nove code Dai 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 Amaterasu Bellissimo Non è ancora finita Adesso si fa sul serio Oh mio Sta usando Praticamente tutti i poteri Di tutti i cercoteri Per fare Una cazzo Di mossa Tipo assurda Insieme ad Amaterasu Oh mio dio Non avete capito Ho unito tutti i chakra Di tutti i cercoteri Singolarmente Dai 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 Mamma mia Stanno bucando la sfera Da tante parti Oh per distruggere Oh mio dio Mio dio Mio dio Io il nuovo eremita Delle sei vie Come Come sono potuto cadere Non ho letto Ecco sta riguardando Il suo passato Boom Ciao ciao Madara Ciao ciao Madara Cicca signori Stati battaglia Ah Che se non avessimo perso Quella cacchio di cosa Prima Uh La gestazione di gioco È stata messa in pausa Perché la scena è bloccata Quindi scena esclusive Ragazzi Che non potreste vedere Sicuro sto video Me lo segnava YouTube Italia Non riesco a credere Di essermi dovuto Impegnare così tanto Incredibile Non c'è altro termine adeguato Ma Sarò io A vedere realizzato Il mio vero sogno Eh Sasuke No È da tempo Infinito che aspetto Questo momento E nessuno Riuscirà ad ostacolarmi Che c'è Secondo quel monumento di pietra Eh Lo Tsukuyomi Infinito Quando colui che possiede Il potere del Rinnegan Si avvicina alla luna Se questa Si aprirà Un occhio Su questa Si prende un occhio Che darà Il sogno infinito No Si mette male No Sasuke Susanoo Sta riparando tutti Col Susanoo Sembra che se ne siano accorti All'ultimo istante Oh bene Ormai è fatta Eh Splendi sul mondo Tsukuyomi infinito No Ora Diventa uno Cosa Kaguya Là Come si chiama No No Ma cosa sta succedendo I re di vivi ovviamente Non hanno questo effetto È fatta Genesi divina Mondo di alberi Che cazzo Ma è volato tipo un tizio Stanno volando tanti tizi No Li imprigiona tutti Nell'albero divino Naruto Oh Cristo L'ha fatto Lo Tsukuyomi infinito Il Susanoo li ha protetti Cosa? Eh In questo momento Tutti i tuoi amici dormono Quella è Zetsune Nero Ma sto merda Di Zetsune Era uscito Dalla statua Diabolica Però sembra che Il Susanoo di Sasuke Sia rimasto immune All'effetto Succhia Merda Avrei dovuto Aspettarmelo Ma ora Questa battaglia È conclusa In qualità di messia Ho interrotto La connessione Fra causa ed effetto In questo modo Con le mie stesse mani In questo mondo Tutti sono stati liberati Dall'inutilità Di angoscia Eccetera In questo momento I vostri amici Stanno assaporando La felicità Dello Tsukuyomi infinito Annegati Nei loro dolci sogni Penso di merda Questo è il vero sogno Che ho sempre desiderato Oh oh Ho tramutato L'inferno In paradiso Ormai Dovreste averlo compreso È finita Nooo Credi che lascerò Che finisca tutto qui Noi siamo ancora qui E finché vivremo Non permetteremo Che finisca così Insetti Bastardo Zetsunero Questa è la tua ultima missione Aiutami ad annientarli Sì Lord Madara Eh Che cazzo Pensavi che avrei risposto così Ma perché hai ucciso Madara Che cazzo Che cazzo Di problemi ha Zetsunero Come osi Madara Tu non sei il messia E non sei pure Non sei neppure la fine Che cazzo Che cosa stai dicendo Io sono colui Che ti ha creato Tu sei la mia volontà E nulla di più Qui Ti sbagli Che la volontà dentro di me Non ti appartiene La mia volontà È la volontà di Kaguya Ti ha bucato il cuore Era da un tempo infinito Che aspettavo questo momento L'istante in cui Hai completato lo Tsukuyomi Infinito Consumando tutto il tuo potere Che Cristo Tu Ingrado Oh Cristo E quindi Che cazzo Sta succedendo Cosa sta succedendo Infatti Sasuke Sasuke Quel tizio Sì Ha appena detto Kaguya Kaguya La madre dell'eremita Delle sei vie Non dirmi che Ma che Questo è Chakra Madara Sta succedendo qualcosa Si sta gonfiando Madara Si sta gonfiando Malamente Madara Il corpo di Madara È caduto via Mentre il potere È rimasto lì Non mi dire che Non ci posso credere È tornata in vita La madre Dell'eremita Delle sei vie Ma che cazzo Ma un potere Cessivo È cosa di conflitti Che alla fine La gente ha preso Ad adorarla Come una dea Coniglio Insieme a temerla Come un demonio Cristo Ma perché Lo zezzo nero L'ha aiutata A rinascere Sasuke Sì Ne sono certo Ora Si tratta Di colleghi Di cui parlava Il vecchietto Kaguya Otsuzuki O Cristo Soffia il vento Romba il cuore Signori È finito Sono matematicamente Certo Perché questo episodio Era 40 minuti Che L'ho diviso In due parti Quindi scusatemi Se avete bestemmiato Eccetera Contro di me Per la separazione Così Troncata Ok Ho sbloccato Tanti personaggi Mio dio Andiamo a vedere Come si chiama Il terz'ultimo Forse episodio Si chiama Kaguya La Dea Violenta La Dea Violenta Parte 1 Ok Bene Io come al solito ragazzi Vi saluto Spero che questo episodio Che anzi Questi due Che sono Due dei più epici Anzi I più epici Che abbiamo fatto Arrivino Veramente 100 mi piace Come spero Iscrivetevi E commentate Ci vediamo al prossimo episodio Sempre qui Con Zane Ciao Ciao